John Borno ragazzi, poi cavoli e benvenuti in questo nuovo video Predizioni Juventus-Lazio Allora, questa partita come sapete è la Supercoppa italiana Chi vinte questa partita vincerà la Supercoppa italiana Secondo me vinceremo noi Anche se la Lazio quando vuole può fare mai a chiunque Alla Roma, al Napoli, al Milan Può fare mai a tutti quanti Secondo me vinceremo noi domani Ma ce la dobbiamo mettere tutta quanta Comunque, io penso che finisca 3-0 Juve Penso che signi Ronaldo, Di Bala e Bonucci Comunque scrivo qua giù i vostri commenti su come finirà questa partita Secondo me vinceremo Ma ce la dobbiamo proprio mettere tutta quanta Perché la Lazio ovviamente ce l'ha battuta a Roma 3-1 in campionato E quella lì è la nostra prima sconfitta in campionato Quindi se ce la mettiamo tutta Se vogliamo vincere secondo me andiamo lì e possiamo vincere questa partita Io vado per 3-0 La Lazio può fare qualcosa Ma secondo me non ce la farà Spero tantissimo che ho ragione Vorrei vedere una Juventus con il primo trofeo stagionale Oltre alla Champions League e al campionato Vinceremo il tripiette Sono contentissimo con questa cosa E la competitiva ovviamente Vorrei che la Juventus vincisse domani Cosa molto probabile Giochiamo in Arabia Saudita Sì farà caldo Ma il caldo non è mai una scusa per non giocare mai bene Secondo me domani vinceremo La Lazio sì è aggressiva Ma non siamo tecnicamente più forti Siamo mille volte più forti Possiamo farcela Io ci credo nei ragazzi Secondo me vinceremo 3-0 La Juventus contro l'Udinese Nel primo tempo ha attaccato soltanto lei Voglio vedere quel tipo di performance Speriamo in tutta la partita E spero che non andiamo ai rigori Perché ai rigori abbiamo perso contro il Napoli E contro il Milan I rigori spero di no Ma secondo me non andiamo ai rigori E vinceremo comodamente Comunque Il video singolo è qui Cazzo mi guarda Forci voi sempre Ti prego Vinti questa partita E tutto quello che ti chiedo Comunque ciao Forci voi sempre Si vedrà che cosa succede domani Black and white Ciao forci voi sempre Bianco neri Grazie a tutti Grazie a tutti